Il mazzo di carte, taglialo nel punto che preferisci Fantastico, in questa scatolina ho una previsione Ok Già so quello che tocca e adesso andrà a succedere Prendiamo la carta nel punto in cui tagliate il mazzo Falla vedere e appoggia la qui Queste non servono più Perché tanto la mia previsione sta qui Tu hai scelto esattamente il 5 di fiori No, sbagliato Dammi un'altra possibilità 17 di quadri No, dammi un'altra L'otto di picchi No, ho capito che ti fai tutte le carte Dai, l'ultimo, andamete solo l'ultimo No, dai, l'ultimo Date carta Ehi, 3 di cuore No, sbagliato Non è una chetta di come No, vabbè, sbagliato Mago, va a casa Facciamo così allora, guarda In questa maniera E la tua carta Esattamente La donna Di quadri No, non è possibile No, non è possibile Diretti al di nuovo Diretti al di nuovo Grazie a tutti Sbagliati al di nuovo